Ok, vai. C'è questo video, va ciao. Ciao. Non c'è la città, non c'è la città. No, non c'è la città. No, non c'è la città. Ah, perché c'è già partezza. Ma come si trova? Non c'è la città. Va bene. San Marco. Vai. Non c'è la città. Guarda lì, è bello. È bello. Riuscì a venire sulla città. Non c'è la città, non c'è la città. Non c'è la città, non c'è la città. Non c'è la città. La musica tutta. La musica con la filavera. La filavera di Pulpicelli. Non mi ricordo di chi era la... la canzone, quella che era scritta. Le gondole, le gondole... Comunque c'è quello di pedule, eh. E' l'acqua, eh. Si è paziente. Cazzare. È bella. È bella. Ma adesso è l'acqua, se ti arriverebbe? Eh, sì sì. Non tanto farò niente. Adesso tanto non farò niente, quindi. bambine, bambine, bambine. Ciao! Anche se vuole, non faccio niente. Non so, non so, non so, non so. Cosa? Non so, non so, non so, non so. La biennale di Venezia, eh. No, andiamo al ponte. Il filo storico degli atti contemporanei. Ma non voglio, eh. Faccio un cambio a me, a me, a me. Eh sì, non è salato, eh. E' più buono, non è così? Buono, c'è una storia. Eh. E' buono. Ma i tempi cambiano, dopo 50 anni? Sì, direi siamo a cantare adesso. In miniatura. Grazie in miniatura. Proprio così YouTube. Adesso che su Facebook, su Facebook, su Facebook, su socialità. E' buono. Ah, ma tu, le porco. E' buono. Che un'accusa di e. E' buono. O che... ... E' buono. E' buono! E' buono. E' buono. Escritti. Che qualche scatola. E' buono. E' buono. E' buono. Sonia. Sì, e' buono. E' buono. La foto è bella per gli altri, è molto bellissima. Il ponte è quello, quelle barche, penso. È grande, potete fare il giro tondo? Vero, non è facile? No, non è facile. Questo è il mio hotel, lo pubblico su YouTube. Cosa è quello? Cosa? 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 Ah, ti va. Ti va, ti va, ti va. Ottavolta, va. Usi un po' qua più belle. Nito. Ti va. Non mi guardo il fot? Amma scende, si scende un piazza. Mi piace? E' a San Marco? No, ma. Ti va, ragazzi. Si. No. Ti amo. Ti amo. Ti amo. Pa. e per oggi è tutto ciao